Fate un bel sorriso ragazzi, un bel sorriso Kowalski, al rapporto Siamo a soli 500 piedi dalla fognatura E la cattiva notizia? Si è appena rotta l'ultima vanga D'accordo Rico, vai in pattuglia rifiuti Ci servono delle vanghe e altri legnetti dei ghiaccioli Non possiamo rischiare un altro croft Per io, Skipper? Quanto a te ti voglio carino e coccoloso soldato Oggi alziamo i tacchi da questo posto Vieni qui, vieni qui, vai, vieni qui Ma, ma, ma Vieni qui Qualcuno ha cantato ragazzi Carini e coccolosi ragazzi, carini e coccolosi Nave per Kenya Parco naturale riserva Africa Africa, qui la cosa non quaglia Rico Parco naturale riserva Africa Anzi Uh Grazie a tutti Situazione È tutto inutile, Skipper Non conosco i codici Non voglio scuse, voglio farti Navigazione Ho capito, lasciatemi pensare E fatelo star zitto Ce l'ho fatta Inverti la rotta di questa bagnarola Bene, ragazzi Presto avremo sushi ghiacciato per colazione Rico Ma che scievo? Adesso si che si comincia a ragionare Voi? Oh, ma dove sono i sapiens? Li abbiamo uccisi per mangiargli il fegato Ci sei cascata, vero? Scherza, Avobambola Stanno tutti bene Sono su una zattera diretta in Cina Ehi Io vi conosco Dove sono quel leone psicopatico E il nostro amico bicromatico? Marty? È qui che... Dove è andato? Era dietro di noi È andato a prendere Alex Così si farà ammazzare Bene, ragazzi Il nostro amico bicromatico è in pericolo Abbiamo una missione da svolgere Diario di bordo Ci inoltriamo in un ambiente ostile Kowalski Dobbiamo conquistare la fiducia degli indigeni Rico Ci serve un equipaggiamento tecnico speciale Dovremo affrontare pericoli estremi Soldato forse non sopravviverà Femi Cosa mangia? Questo è il piano? Fossalt E franzo pronto Fossalt Fassati questo Fassai Ce ne sono troppi È stato un piacere combattere al vostro fianco, ragazzi Non mi dispiacerebbe nemmeno tornare qui un giorno Sì, hai ragione Non sarebbe fantastico Skipper Non dovremmo dirgli che la nave ha finito il carburante? No Fate un bel sorriso, ragazzi Un bel sorriso Sì, aspetta Katy Sì, aspetta Fassati